La poesia fa più o meno così. L'amicizia è come all'acqua, chiara, fresca, trasparente. Che sappiano non rendere niente, e perciò è una cosa rara. Chiavo l'invito esurgente, non ha espruttato per profitto. Ma s'atenessi là, rindo ancora, ha ruennato l'amicizia. Non c'è panna e non c'è pizia. Raffaele Viviani